solide, mais qui avait quand même dû être tirée pour ne pas l'être solide. Mais ça, c'est une autre histoire. Elle qui a été éliminée de l'Euro les 3 dernières fois au tir au but. Et la longue et triste histoire des Anglais avec les séances de tir au but. Et voici Roy Hodgson avec ici un très bon travail de Sturridge qui peut frapper au but. Tir non cadré du joueur de Liverpool. Auteur du but de la victoire. Avec un bon ballon encore une fois pour Sterling. La sortie de Alderson. Et penalty. Penalty dit Monsieur Skomina. Après 3 minutes, Alderson a fait tomber Raheem Sterling. Selon l'arbitre de ce match, il avait pu s'échapper. Et effectivement, ça semble justifié. On va évidemment revoir ça. Ça, c'est le meilleur angle possible. Et le verrou islandais. Rooney, Alderson. Et il marque Wayne Rooney. C'est son 53e but en sélection. Et il lance son équipe. Déjà, la vitesse de Sterling a mis à mal leur défense et Rooney. Difficile de le tirer beaucoup mieux ce penalty, même si Alderson avait choisi le bon côté. La réaction islandaise avec l'homme des longues remises en jeu, Aron Gunnarsson. Ça va retomber sur une tête islandaise. Et l'égalisation, c'est incroyable. Égalisation de Sigurdsson. Le défenseur Ragnar Sigurdsson. C'est seulement son 2e but en sélection. La déviation d'Arnason. Et Sigurdsson qui échappe à Walker, qui ne laisse aucune chance à Hart. Et voilà de quoi sont faits ces joueurs islandais. On les a vus d'ailleurs. C'est encore une fois assez bien frappé. Une tête islandaise. Alderson qui tente d'écarter le danger. Et Monsieur Skomina était à 2 doigts de siffler. Il ne l'a pas fait. Et cette frappe de Ali qui passe au-dessus des buts de Alderson. Il avait très bien pris le ballon. Le joueur élu meilleur jeune de Premier League. Mais ça donne un petit peu une idée de la pression qui repose sur les épaules de ce garçon de 21 ans. Et voici les Islandais aux abords des 16 mètres anglais. Oh, et c'est le 2-1. Incroyable. Sigurdsson qui marque. 18 minutes. Ils sont entrés 2 fois. Donc c'est le réalisme total pour cette équipe islandaise. Et regardez l'espace, la place dont bénéficie Sigurdsson pour aller tromper Joe Hart, dont l'intervention de la main gauche ne... Mais je sens qu'il va encore y avoir du buzz sur Internet avec ces 2 buts. Regardez ce coup franc anglais qui est détourné pour un 3e coup de coin pour cette équipe anglaise. Tout à l'heure. Cette fois-ci, Harry Kane a pu surgir. Joe Hart qui ne parvient pas à dégager. Et il a sifflé Monsieur Skomina. Bjarnason avait repris. On donnait la pour Ali. Il va recevoir de l'aide sur la droite. Voici Sturridge. Sturridge qui se met sur son pied gauche, le centre, la reprise de Kane et Alderson qui détourne au corner. C'était très bien joué de la part des Anglais. Et le centre déposé
par Daniel Sturridge, volée parfaite de Harry Kane. Fait un peu penser dans le geste à celle de Draxler, l'Allemand. Ballon dégagé par les Anglais. Skulason qui tente sa chance. Tiens, un tir islandais qui ne termine pas au fond. Mais une fois de plus, c'est une Kane. Ali. Rooney, peut-être la place pour frapper au but. Il a essayé de placer le joueur de Manchester United. Kane frappe. Oh, c'était bien. C'est parvenu jusqu'à Smalling. Retenu au passage par le match. Cahill, Sturridge. C'était pas mal. C'était pas mal de Sturridge. On pensait qu'il avait manqué son centre. C'était d'ailleurs le cas. Ça s'est transformé en une balle dangereuse pour Alderson. E Ali, c'è Sturridge, pallone teso, ha provato proprio Sturridge, ha allontanato la difesa islandese, segue il pallone Wilshere. Poi calciando lui le punizioni toglie centimetri dentro l'area di rigore come uno come Kane. È questo lì che volevo arrivare, eccolo qui, difatti è risalito altissimo Harry Kane. Per il suo colpo di testa è un passaggio ad Alderson. Sì, ma troppo prevedibili, facile lettura, gioco da ragazzi per Wilshere. Dentro per Ali, uscita di Alderson, si avvicina il momento di Jamie Vardy. deve sistemare la squadra, deve dare equilibrio a questa squadra. L'angolo di testa di Gunnarsson, quello di Sigthorsson, la rovesciata, la parata di Hart. Che occasione per l'Islanda, credo rovesciata di Gylfi Sigurdsson. Adesso andiamo a vedere. No, mi sembra Arnason. No. Sì, infatti è un difensore. Sempre lui. Qua Arnason che c'è. Sì, sì. Ragnar Sigurdsson, vicinissimo alla clamorosa doppietta. È gesto tecnico importante, ma contro uno lo deve cercare di fare. Ecco la polizza inglese, entra Jamie Vardy, che è stato già decisivo contro il Galles, esce Raheem Sterling. Mezz'ora abbondante. 2-1. Calcia Kane, malissimo, palla sul fondo. Non una grande scelta quella del capocannoniere della Premier League. Rispecchia la prestazione sua e della squadra questo calcio di punizione. Severson, pallone con il contagiri, può salire il terzino. Severson in area, palla sul sinistro. Beh, terzino destro ma con un signor sinistro. Sì, Severson. sì, ma lui la seconda volta che sale su, prima ha fatto fare gol, è iniziata l'azione del gol. Lagerbeck, Ali, Wilshere allarga il cross di Sturridge, può saltare di testa Vardy, alla fine Alderson. Mezz'ora, ancora 15 minuti più recupero per l'Inghilterra. Sì, una volta che arrivi lì dentro l'area devi tentare qualcosa di più difficile, anche non fare il compitino. Invece stanno facendo il contrario, tranne in questo caso. Wilshere dentro per Kane di testa, un passaggio ad Alderson. Sì, un passaggio che poi c'era la cosa più semplice, servire Ali. No, lì doveva tirare in porta perché Ali pensavo che era troppo indietro. Era troppo indietro. Però Ali doveva fare meglio, indirizzare sul secondo palo. Angolarla semplicemente. Skulason, Gylfi Sigurdsson, Bjarnason. E si trovano a meraviglia. Uno sponda, palla dentro. Guarda, attenzione all'inserimento perfetto di Gunnarsson. Hart ha preferito portarsi la palla sul destro, allargandosi un po'. Sembrava dovesse andare al tiro con il sinistro da posizione più centrale. No, non è che ha preferito, gli è arrivato, gli ha fatto il rimpallo, vedi, rimpallo sul piede sinistro, gli è andato sul destro e ha calciato, perché dopo quello che ha corso tutta la partita ha fatto 70 metri
è arrivato fantastico, Sì, solo sì. d'applausi, fargli solo gli applausi. E la parata di Hart, calcio d'angolo e guadagna destro di Kane, lunghissimo, troppo. Sì. Altro errore di grammatica inglese. Sì, no vabbè, orrori proprio sia tecnicamente che adesso anche tatticamente, perché che troppo alla fine però. L'angolo di Rashford, pallone basso, ha provato ad arrivarci Vardy, ha toccato lui per ultimo, rimessa dal fondo, quarto uomo con la lavagna in mano, è Velasco Carvalho, il quarto uomo. 3 minuti di recupero, soltanto 3, 180 secondi per l'Inghilterra. Qui vediamo l'azione di Rashford che ha tardato troppo a crossare. Che ha tardato solo a quel punto. Wilshere, Alli non tira, allarga verso Sturridge, pallone in area di rigore, il colpo di testa sul fondo, calcio d'angolo, ha toccato per ultimo un islandese, 5 secondi alla fine del recupero, vediamo se fa battere il corner Scomina, sì, tutti in area, anche Hart per il pallone di Harry Kane. È veramente l'ultima chance per Oxon per allontanare l'addio alla panchina dell'Inghilterra. Calcia Kane, il colpo di testa con palla sul fondo, finisce qui l'impresa islandese a Nizza. Islanda ai quarti di finale dell'Europeo, Inghilterra fuori, finisce 2-1. Roberto Rambaldi tutto sommato non ha rubato nulla all'Islanda. No, ha vinto la squadra migliore, ben messa in campo, più organizzata e più voglia di fare questa partita. Hanno vinto meritatamente. È festa a Nizza, possiamo soltanto immaginare che festa sarà a Reykjavik. È tutto, il quarto di finale, l'ultimo sarà fra Francia e Islanda. Grazie a Paolo Arcaro per il coordinamento giornalistico, a Roberto Rambaldi per il